Musica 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 Sì, non ho provato a schismare, non ho capito? Sì! Sì, andrà! . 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 ? Angela, da ti ecco questa! Stai che mamma, da ti ecco! Stai! Stai troppo, vedi? Mamma, vedi? Stai ma? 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 Angela, hai mai nuovo frizzura! 2, 3, 4, 3, 4 Ta-dà! Kaku spigenoi frizz! Kaku spigenoi frizz! Ta-dà! Pozdraaaa!